Romane capitolo 15. Seguì l'esempio di Cristo. Noi che siamo diventati forti in da fede, teniamo l'obbligo di pensare non solo a noi stessi, ma abbiamo pigliato il cuore pure e screpolo quello che non è ferrato in da fede. Ognuno di noi si sforzasse e fa tutto quello che fa piacere ai frati suoi e può bene suoi può far camminare in da fede. Pure Gesù Cristo non ha cercato di fare solo quello che piaceva a esso, anzi, come sta scritto in da Bibbia, e tu e tutti quelli che consultano a te sono caduti un cuore a me. Tutto quello che noi troviamo scritto in da Bibbia è stato scritto per il passato, per ci fa imparare e per tenere a vivere in da noi che la speranza nostra, che la fermezza, per avere il coraggio che viene a noi, in da che la speranza. Dio, che è solo capace, e ci la forza e ci il coraggio, per poter essere quella capacità e che va sempre accordato, l'uno con l'altro, proprio come ha desiderato Gesù Cristo. E così che vanno accordato l'uno con l'altro, con una voce sola, all'udarito Dio, che è il Padre Gesù Cristo e che è il Signore nostro. Tutto l'uomo luderanno a Dio. Accoglitevi perché è l'uno con l'altro, proprio come Gesù Cristo accoglie a voi, parole di Dio. Gesù Cristo si è fatto serve tutta l'abreia per far compiere tutte quelle promesse che Dio faceva a tutti i patriarchi e per dimostrare a noi che Dio rimane sempre fedele. E Gesù Cristo è venuto in coppa a terra perché pure quelli che non sono ebrei regnasse in eroi tutto l'amore di Dio. Sta scritto in da Bibbia. Perché essa ti regnerà Geroli in mezzo a tutti i popoli, e in una raggia e canta e priezza innanzi a nome tuo. E ancora. Popolo tutto era creato con chi lo popolo che Dio si scivota, e nata volta. Ha lodato il Signore voi nazione tutta, e tutti i popoli cantassero tutte le rodi soie. Eppure Isaia dice, per narrare discendente di Davide, nascerà per si mettere a capo tutte le nazioni, tutto l'uomo ne spereranno in da essa. Chi lo dice che ci regna speranza, potesse arrivare ancora a voi che tenete la fede, tutta la priezza e tutta la pace soia, e per mezzo dello Spirito Santo potesse far granire assai tutta la speranza vostra. O ministero è Paolo. Io sono assai sicuro, frate miei, che pure voi siete chi ne amore, chi ne conoscenza e capace di consigliare l'uno con l'altro. Io ringraziate in parte che questa lettera mia ha già usato parole forti per farvi ricordare tutto quello che voi già sapevate. L'ha già fatto perché la razza che è dimarata, che è essere ministro di Gesù Cristo in mezzo a tutti quelli che non sono ebrei, facendovi conoscere che la parola è Dio. Io faccio come un prevede perché sta desidera pure quelli che non sono ebrei a diventassero pure loro un'offerta accettata innanzi a Dio e santificato lo Spirito Santo, perché sta unita a Cristo, possa essere contenta di tutta l'opera di Dio. Tutto quello che ho voluto dire a voi, che Gesù Cristo è servito per me, per portare tutte quelle che non sono ebrei e sentire la parola di Dio. Dio ha fatto tutte queste che parole, che fatte, e con tutta la potenza, e che i miracoli, che ha forza lo Spirito Santo. Sono partito dalla città di Gerusalemme e sono aiutato a tutte le pizze, arrivando insieme al limite dell'Illaria. E ho parlato di Gesù Cristo così. Ho portato a venatura che è la missione che Dio aveva dato a me. Ma ci mise in capo e portava parole di Dio, rinde a tutte le pizze dove il nome Gesù Cristo non era ancora conosciuto, perché non voleva costruire in coppe piramide che era stata, ci ha buttata al lato. E così ha fatto proprio come sta scritto in da Bibbia, dove daranno tutte quelle che non lo conoscevano e tutte quelle che non avevano mai sentito la parola essa, danneranno. E progetto Paolo per Roma. Per questo motivo, più una volta, non mi è stato possibile venire in mezzo a voi. Ma mo che ci portate a finitura che la missione rinde a tutti questi pezzi, io penso venire in mezzo a voi. Quando passerà per mezzo a voi, per ir a Spagna, perché per parecchio tempo ho dovuto sempre una smania assai forte per conoscere. Spero di avere rinde a chi lo viaggia e essere aiutato a voi per poter continuare chi lo cammina. Prima però mi voglio arrecreare un po' la compagnia vostra. Ma voglio rinde alla città di Gerusalemme, perché oggi fanno servizio a favore di tutti quelli che stanno credendo rinde a quella città. Perché tutta la chiesa della Macedonia e la Gaia hanno deciso di fare una raccolta e denaro per aiutare tutti quei pazienti che stanno in la città di Gerusalemme. Hanno obbliato questa decisione perché hanno pensato che era un obbligo per loro. Tutta la prega tenevano a fede, hanno dato a loro bene lo spirito e hanno pensato di fare una cosa giusta e pensare a loro e a tutti quelli che serve a loro ogni giorno per mangiare e vivere. Roppa che avrà consegnato a loro che l'offerta e roppa che avrà portato a finitura che la missione che andreva tenga capo e partire per Spagna, passando per mezzo a voi. I sacci che potrà venire in mezzo a voi con tutta la benedizione di Gesù Cristo. E mo, frate miei,
per tutto l'amore vostro che tenete rinda a Gesù Cristo e per quello amore che viene rinda lo Spirito Santo, vi supplico e prego con tutte le forze vostre Dio per me. Priate perché potesse sfugliare rinda in mano tutti quelli che non credono, che stanno rinda a terra della Giudea, e che potesse essere accolto buono chi l'aiuta, che sto portando a tutti i cristiani che stanno a Gerusalemme. E tanto, si vuol dire, me ne raggio in mezzo a voi chi ne prezza e mi riposano un poco insieme con voi. Che la pace che viene a Dio potesse rimanere sempre uguale a voi. Amen.